Ora siamo in vantaggio! Siamo in vantaggio! Abbiamo colpito! Flashbang lanciata! Lancio colpito! Siamo al comando! Abbiamo incontrato! È l'inverno! Abbiamo perso il comando! No! Ah! Siamo in vantaggio loro! Dai! Occhio! Nome spari! Abbiamo incontrato! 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 Ah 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 Segnale di inserimento posizionato. Non so! Non sono! Non so! Non spararmi! Io dove spara il cazzo! Capiz! Attacco! Rubino! Magico! Draga! BMPs! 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 A secco! Ricarico! Ricarico! U cities! BMPs! BMPs! Tolla flock! BMPs! BMPs! Sì, sì, sì! come è scherzo? geniale protegimento posizionato siamo a metà strada combattete vediamo Sì!